capitolo 11 di Seconda Re, la parola dice dal versetto 1: quando Atalia, madre di Acasia, vide che suo figlio era morto, si levò e distrusse tutta la discendenza reale. Ma Iosheba, figlia del re Joram e sorella di Acasia, prese Ioas, figlio di Acasia, e lo trafugò di mezzo ai figli del re che erano usciti, e lo mise con la nutrice della camera dei letti. Così lo nascosero ad Atalia e non fu uscito. Rimase quindi nascosto con lei per 6 anni nella casa dell'Eterno, mentre Atalia regnava sul paese. Allora, abbiamo iniziato stamattina parlando di liberazione. Liberazione che la parola ci dice su Salmo 91, che chi dimora nel riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. La parola dice ancora: io dico all'Eterno, tu sei il mio rifugio e la mia fortezza, il mio Dio in cui confido. Certo, versetto 3, certo egli ti libererà dal laccio dell'uccellatore e dalla peste mortifera. Egli ti coprirà con le sue penne e sotto le sue ali troverai rifugio. La sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. Tu non temerai lo spavento notturno, né la freccia che vola di giorno, né la peste che vaga nelle tenebre, né lo sterminio che imperversa a mezzodì. 1000 cadranno al tuo fianco e 10.000 alla tua destra, ma a te non si accosterà. Fratelli, la Bibbia dice che in un momento di rabbia, di ribellione, di odio, questa regina Atalia che regnò in Giuda al posto del suo figlio ha dichiarato morti alla discendenza reale. Lei ha stabilito che tutti dovessero morire. Lei provava una ira terribile contro la discendenza reale perché voleva assumere, avere il potere, il dominio su quel paese, su quel popolo, su quella città. Ma noi vediamo in questa storia che mentre lei pianificava il male, Dio ha preparato una serva sua per proteggere uno innocente che non aveva come difendersi. Molte volte noi ci troviamo come questo Ioas, il figlio di Acasia. Ci troviamo indefesi, ci troviamo senza potere contra-attaccare. Ioas non poteva contra-attaccare perché era un bambino, era piccolo, non sapeva difendersi. E cosa ha fatto questa ragazza? Ha preso Ioas, Iosheba ha preso Ioas e lo portò nella casa dell'Eterno. Molte volte noi pensiamo che possiamo proteggere una persona al modo nostro, facendo un'assicurazione, è buono, investendo nella sua crescita intellettuale, è importante, ma non è tutto.
Perché ci sono forse, fratelli, che operano, che noi non riusciamo a vedere. E la Bibbia dice che i combattimenti spirituali vengono combattuti con le armi spirituali. E molte volte noi vogliamo combattere i combattimenti spirituali con le armi fisiche, materiali, carnali. L'Apostolo Paolo ci ha detto che i nostri combattimenti il nostro combattimento non è contro carne né sangue. E molte volte noi pensiamo che stiamo a combattere Atalia. Ma non è Atalia il nostro grande nemico. Atalia è soltanto l'istrumento che il nemico sta usando per ammassare una discendenza, una famiglia, una promessa. Io non so, fratelli, quale strumento Satana sta usando per distruggere la tua casa, la tua famiglia. Ma nel nome di Gesù oggi ti invito a rifugiarsi nella casa dell'Eterno. Come Ioas è stato messo nella casa dell'Eterno e è stato nascosto nella casa dell'Eterno, e lì lui è stato al sicuro, è rimasto al sicuro, e Atalia non ha potuto fare dei mali a lui. Ci sono persone che stanno combattendo con le sue armi e non discernono, non capiscono, non comprendono che questo combattimento non è fisico, è spirituale. E perché non riesce a vincere? Interessante è che la Bibbia parla che Ioas è rimasto nascosto nella casa dell'Eterno durante un periodo che non è stato un giorno, 2 settimane, un anno. No. La Bibbia dice che Ioas è rimasto nella casa dell'Eterno un buon tempo, è rimasto nascosto lì. Ma la parola del Signore ci parla stamattina, perché ci sono persone molto inquieta, ansiose, volendo uscire a combattere, a risolvere questo problema. Io apro un parentesi. Io ho seguito una coppia durante alcuni anni e ogni volta che parlavo con quella sorella e con quel fratello, dicevo: guarda che la parola del Signore ci dice di fare così. La parola del Signore ci comanda di fare così. La parola del Signore ci istruisce di fare così. Ma la risposta di quella coppia era: pastore, ma io non penso così e non voglio fare così. E la Bibbia dice, fratelli, che la conseguenza di non dare ascolto al Signore è inciampare, perché chi non cammina sulla parola cammina al buio. Fare la volontà del Signore molte volte è perdere. Molte volte è perdere. Come mai, pastore, è perdere? Sì, perché immaginate Ioas, che era nella linea di successione del re Acasia, in quel momento ha dovuto rimanere nascosto come un fuggito.
Ma lui non aveva diritto? Sì, aveva diritto, ma questo non vuol dire che non doveva aspettare il tempo di Dio. Perché non è perché noi abbiamo diritti che dobbiamo fare immediatamente le cose, dobbiamo agire, dobbiamo litigare, dobbiamo combattere. No. A volte Dio vuole che noi ci nascondiamo. Cosa vuol dire nascondersi? Invece di parlare, prega. Invece di rispondere, prega. Invece di litigare, prega. Invece di andare in giudizio, in causa, al tribunale, prega. Invece di mandare un messaggio arrabbiato, prega. Alleluia! Gloria! Molte volte noi non vogliamo più rifugiarci in Dio, vogliamo rispondere, vogliamo soluzione immediata. Basta questa situazione, io devo risolvere, ma tu risolverai come? Perché il nemico ha già distrutto tutti. Tu sei quello che sei rimasto. Cosa vuoi fare? Tu sei quello che sei rimasto. Cosa vuoi fare? Pensi che Atalia, che ha distrutto tutti, non può distruggere te? Non scherzare col nemico. Ma il nemico non avrà forza né potenza, né i suoi piani andranno avanti se noi siamo nascosti nella casa dell'Eterno, nella presenza dell'Eterno, rifugiati all'ombra dell'Altissimo. Ma noi non vogliamo perché, sai, io ho diritti, sono i miei diritti, ci arrabbiamo. E la Bibbia dice, iratevi, ma non peccare. Ci sono persone che si adirano e stanno peccando perché l'ira porta al peccato e il peccato porta alla morte. Non è tempo di combattere, non è tempo di lottare. È difficile dire a un re questo. È difficile convincere una persona che aveva tutta la capacità, i diritti, la forza per combattere, dire non devi combattere, devi nascondersi. Ma il Signore ci parla stamattina. È meglio rifugiarsi in Lui e vivere di che combattere per le nostre cause e morire. A te piace vivere o morire? Se tu vuoi sopravvivere, oltrepassare questa situazione, Dio ti invita a rifugiarsi nella sua casa. Perché adesso tu non hai condizione di combattere. Non è tempo di combattere. Adesso tu non hai come combattere. Il Signore ti sta dicendo non combattere questa causa. Mi fa ricordare del popolo che tornava dall'Egitto e era davanti al mare e vedeva i soldati egiziani che venivano all'incontro per combattere una guerra. Ma la parola del Signore ci parla dicendo che il Signore parlò a Mosè, dicendo a Mosè, guarda Mosè, questa guerra non dovete combattere. La Bibbia parla nel capitolo 14
E versetto 14, e versetto 13 dice: ma Mosè disse al popolo: non temete, state fermi e vedrete la liberazione dell'Eterno, che egli compirà oggi per voi, poiché gli egiziani che oggi vedete non li vedrete mai più. Versetto 14: l'Eterno combatterà per voi e voi ve ne starete tranquilli. Alleluia! Ioas vedeva, come abbiamo letto su Salmo 91, 1000, 10.000 caduti, ma lui è rimasto in piedi perché il Signore lo ha liberato. Ma sa perché Ioas è stato liberato? Perché era nel riparo dell'Altissimo. Alleluia! Sottomettiti a Dio. Umiliatevi sotto la potente mano dell'Eterno, perché al suo tempo ti innalzerà. Tu vuoi la giustizia tua o la giustizia di Dio? Tu vuoi la vendetta tua o la vendetta di Dio? Tu vuoi che tu parli o che Dio parli? Perché la parola dice che quando Lui parla, alleluia, la terra si scioglie. Ti rifugia nella casa dell'Eterno e aspetta, perché un tempo nuovo di Dio arriverà. E la Bibbia dice che dopo che il tempo è passato, è arrivato il momento di Dio e quel nemico, Atalia, è stato distrutto. E la Bibbia dice che Ioas, insieme al sacerdote, hanno fatto un patto nuovo con l'Eterno e ha demolito l'altare di Baal che c'era in Giuda. Dio ci sta dicendo esta mattina: avete pazienza. Ora è il momento di stare zitto, in silenzio, in preghiera, rifugiandosi nella casa dell'Eterno, perché io vi nutrirò, vi darò forza, vi rivestirò, vi preparerò e quando arriverà il momento, allora una cosa nuova verrà fatta e il nemico verrà sterminato. E la possessione della terra che era nelle mani di questo nemico tornerà nelle tue mani. Tu credi? Dio ci sta dicendo stamattina che ciò che il nemico ha rubato, ha preso in possesso, che non gli appartiene, ma è tuo, è tua, il Signore ti restituirà. Basta avere un po' di pazienza e perseverare in rimanere nel riparo dell'Altissimo. Rimani nella casa dell'Eterno. Non uscire. La Bibbia dice: non affrettate, non affrettatevi di uscire dalla presenza del Signore. Non avere fretta di uscire dalla presenza del Signore. Non avere fretta. Aspetta.